Gloria per Cristo nostro Signore. Ravviva o Signore nel segno di quest'acqua benedetta l'adesione a Cristo luce del mondo, pietra fondamentale che ci sostiene e pietra angolare che ci unisce nel tuo amore. Dio consolatore degli afflitti e sostegno dei sofferenti, che ci hai convocati a inaugurare questo locale rinnovato.